E' pronto, a tavola! Eccolo, arrivo! Un brodino? Si, sei a dieta? Ti ho fatto il brodo! Mangiamo sto brodino, via! Ma è tristezza! Ma che è un brodo di carne? Certo, come te lo devo fare il brodo? Non lo so, con il dado, con l'aria, con le verdure... Lo sai che la carne non ci resisto? Io non la posso mangiare la carne, sono a dieta! Mmm, è una buona la carne! Mmm, bella la carne! Buona la carne! Quello che hai messo nel brodetto mi fa effetto Per colpa tua prenderò un altro chiletto Ora mi viene una gran voglia di bolletto O di una bella bistecca col grassetto Ma tu non ci resta male, se divento un bue Si vive una volta sola, non si arriva a due Vorrei dare un bel bacetto a un filetto Mezzo crudo e che non si tagli col seghetto Ma hai tirato dietro un sandalo e sono le tre Perché ho voglia di grigliata con gli amici e con te E tu mi dici non lo fare che è meglio di no Ma perché su dai andiamo dai baby come on E mentre penso ai bistecchini tu me la ritiri Non vuoi che mangi le salsicce dentro agli spiedini Però ormai io te l'ho detto Ecco, faccio solo una cosetta ti prometto Sì certo, ti conoscerò Io lo so tanto come andrà a finire Quando ogni grigliata tu stai aspettando Il momento in cui tutto è pronto Non resisti neanche più un secondo Tu non puoi aspettare labbra sporche di bracciala Tu mangerai carne fino a stasera Questo sì che è un bel problema Ma non va bene così In palestra dovrai far scintille O di chili ne prenderai mille Tre gocce di fila, beh Non sono tante e voglio anche una postolina E poi si continua Avevo detto solo un'altra ma sono già tre E mangia pure tutte le ossa come fossi un cane E vorrei pure fare gis Please Dalla contente satico oppure un gis Quando ogni grigliata tu stai aspettando Il momento in cui tutto è pronto Non resisti neanche più un secondo Tu non puoi aspettare labbra sporche di bracciala Tu mangerai carne fino a stasera Questo sì che è un bel problema Non va bene così In palestra dovrai far scintille O di chili ne prenderai mille Ma un dubbio mi sfiora meglio Una cacca carbonara Ed io non so se è meglio questa oppure no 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 L'altra parte di bracciala Tu mangerai carne fino a stasera Questo sì che è un bel problema Non va bene così Se continui a farli imbecille Tutti i chili ne prenderai mille Mille Basta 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 ragazzi tutti a casa Finito Oh fiammetti Meno male Ho già esser pagato io C'è un altro che lo paga? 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 C'è un altro che lo paga?